Senti il rumore che fa? Oh, spettacolo! Vai, vai, ora, un'altra foto, un'altra foto! Vai, vai, forza! Ok! Visto come è bello! Ora, ora! Per le provi, il buco ci andrà! Ma questo è il fuoco che è necessario, vero? Sì! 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 No, no! Sperava che passero il nuovo, lo consigliamo, no? No, no! No! Attenzione, attenzione, arrivo... E quando viste tornare, l'attunciare per tornare? Ora ci si può fare! A me no! No! E' un mio, no? Che è putto! Ah, so, la dà! Ah! Ah, mamma mia! REC REC Guardate di Castaienno Uno, tua, scusi Prego Gnazio Gnazio Carmelo, una foto con Viter Eh? Ok Gnazio, una si Buongiorno Gnazio Gnazio Se ci sei, batti un colpo Dai, ragazzi Dai Se lì Gnazio Gnazio Basta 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 Ok Senti un rumore? Ora si sta stendendo di più Peter basta! Peter! Vedi quella montagna? Quello è un incredere spesso Siamo molto amici Uno Due Un altro ecoscoppo Quella è la lava Ehm Che anno è questa lava? E' di Regnazzo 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 not enough light yeah Grazie! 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 Oh my god! Peter! Come on! It's capped in, because I could walk a bit better down. Ah, look! Oh my god! Oh my god! Watch you don't get blown in, too. Yeah, care for the wind, okay? What's the wind? Come on! Say bye! Let's go, let's go. No, let's go, let's go! Oh my god! Are you still there? No, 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 no. I don't want to remember it! This glass is good going. Oh my god! SILENCTIO! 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 is the picture Un masque, un masque, un masque. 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 a scandalato Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.